Doveva essere una vanilla tranquilla Oggi siamo qua in tipo in una S&P Ovvero una survival multiplayer Mi ha invitato Flame Praticamente è una specie di serie survival Si E niente ci sono vari team Ci sono tantissime persone e ieri è uscito un video Almeno quando sto registrando io Bene si sto riprendendo sinceramente se non mi avessero invitato loro Non so neanche se avrei fatto dei video in questi giorni Però comunque li ringrazio E niente Telesquadre lascio tutti i canali di tutti In descrizione Io ho già un'ascia Che bello Io niente ho solo 6 pezzi di legno Però è un buon inizio È un buon inizio davvero molto buono Cioè siamo entrati nel server Io non ho fatto nulla stavo girando intorno Non sei stato il primo a entrare E tutti gli altri che prendono già le cose Ci sono delle cose per terra Rubo rubo Ruba tutto Infatti Chi è che scrive su Discord che lo tizio Oh brutto fitto No no C'è Mike che mi Mi tocca con l'ascia Ma lo tocco io lo tocco io Madonna lo tocco Dov'è finito? Dov'è che lo picchio? È una buon età Mi ha rubato tutto Dove sei? Dove sei? Dove sei? Non lo so sono in paradiso Non lo so c'è brutta gente qua No c'è Mike C'è Mike che ci lascia Mi sta tutto cattivo scusa Non ho capito Via Ok io non ho capito cos'è Io Io non fermo Ma fermate Ma fermate Si opera Ma non mi dissocio Fermate Non comanda Mike No Allora dove stai te di coordinate Mi puoi dirle le tue coordinate per favore Meno 240 Meno 140 Sto prendendo cose Ma no no muori pesce Nel gioco nel gioco No mi dissocio No no Il WWF dopo si incazza Ti do un'ascia Mangiala Ma prendo Prendo la pietra Mi è entrato il bambù Il bambù Wow Inaccettabile Infatti guarda qua Con l'ascia Il socio signore di Twitch Sto laggando tutto Che palle L'aveva trovata Ma che sta roba Si dai Trovano tutto Io io Ah perché ha trovato il nuovo code Della 1.16 Secondo me Mi era in zona perché qui lagga troppo Secondo me Esatto Quindi andiamo verso Adesso la foresta là I pisci non prendono danno Esatto E qualcuno qua sotto C'è Corvin Madonna Eh lo picchio Tarata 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 E niente E' già arrivata la notte È molto bella questa Smo po Davvero molto bella Tutto all'inizio Tieni Ne ho fatto un'altra Sono gentile Però non te la do Eh Mi picchia Mi picchia No alla violenza No alla violenza nel gioco Quanto È una vanilla normale Perché ho capito Dove cacchio sei? Scusami che ti trovi le cose Eh poco più avanti Poi ne abbiamo Inlevato sei Eh vicino Ecco ti vieni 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 C'è un villaggio C'è un villaggio C'è un villaggio C'è un villaggio Devi dormire Lavora C'è la finanza qua L'iron golem Devi dormire Lavora Io sto provando a mangiare Gioco Ma continua il villaggio Mi sa No Sì continua Continua C'è un'altra casa È un creeper Creeper E niente E niente F per Corvin A rubo Buono Per zombie Un armato di pala Via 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 Ma cos'è Il creeper con la Ci sta Ci sta la balla Vai a fare il romo Da qualche altra parte Via Aia A casa A casa Madonna Mi è morto Guardato l'endermen Un creeper Un creeper I diamanti Ma la gabbia Cos'è Ci sono dei gatti Sieni qui Vieni qui Vieni qui Andiamo in camera In stanzina Dove si chiama Napoli Capodanno Faccio una spadina Una spadona Faccio un endermen fuori Che mi guarda Cosa sta succedendo fuori È entrato uno zumbino Prato ad aprire la porta È entrata uno zumbino Con la laggia No Vorrei una Una grafting table Eh sì Qui sopra Ah ok Magari tappo la porta Aiuto Va fuori Com'è la situazione Aiuto Tappa qua Fine easy Chiudi Chiudi Chi senti dentro Andiamo sotto Il buco Il bucchino Via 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 Scappiamo Qui è critica la situazione La ghiaia No No Non ci credo No no Niente Siamo Scappiamo via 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 In Messico Un enderman Sesso di prima È il sesso di prima Mi sa che si è arrabbiato Si è ritrasportato pure qua Vediamo qua sotto Enderman e creeper Non vorrei dire Però mi sa che È critica Qua è la situazione No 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 È morto Qui alla fine Aspetta Dove Ti penso io All'enderman Forse La quella da qua La quella da qua Magari si avvicina e non lagga Dove è finito Dov'è Dov'è Stanno ammazzando le zombie Eccolo qua Oh E niente Via creeper Il ferro Il fevo Fevo Altro fevo Che muoiono qua Tutti muoiono Siamo fortissimi Mi trovo il creeper Ok Niente creeper qua da me per ora Io il fevo Il fevo Da me non ce n'è Cioè ne ho presi due pezzi Sì molto Ho 5 di fevo Un kviper Ah madonna Altro fevo Tappala Ti spingo Vai Ok Che fai Ti spingo Sai com'è La 104 Serve l'aiuto Picchio Non ho paura io Bravo Ecco Si è suicidato Ha fatto bene Lì ce n'è un altro Dove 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 Non lo so Però qua non c'è nulla Divento parrins Aia Aiaiaiaiaiaiaiaiai Ho paura Lo devo prendere Prendi qua il carbone Zombo qua Come vuoi morire nel gioco No Nel gioco Nel gioco Nel gioco No perchè youtube No perchè youtube Rabbia Nel gioco Nel gioco Si arrabbia nel gioco Se mi butto muoio Nel gioco no Ecco Ho usato un ender pearl Come sprecare un ender pearl Oddio un Sì Un skater Un creeperetro Un creeperetro Esatto Altro fevo Sì E' tanto il fevo Aspetta ora ti dico Quanto ce n'ho io Io ho un tipo 20 Oddio Un jumpscare Di armatura di davanti Stavo per entrare nella lava Adesso però come Lui Aha Aga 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 Che a ridere Che a problema Penso di averlo mangiato Almeno sette volte E non mi sta scomparendo Farò un tunnel Con la scala Per i disabili Mi dissocio Mi dissocio Mi dissocio Che che qua Che ti fai rumori C'è qualcosa sopra di me Tappa qua Tappa Ho capito C'è brutta gente Brutta gente C'è gente davvero molto brutta Molto bovuta Là c'è una No Non c'è nessuno Scherzavo Qua c'è brutta gente Che elettro Uno skater Due creeper Un ragno E dei tanti zombie E un brutestrello Due scheletri Scherzavo Ma non spara Il tizio No Cosa appena fa Una cazzata Molto probabilmente Non mancia Dove essere una vanilla Tranquilla Sono tipo Rinchiuso tantissimo Io Creeper Io sono rinchiuso Tantissimo Ma non so Adesso creeper Ma c'è il tunnel Verso di te Non esplode Non esplode Ziopello Devo uscire Devo uscire A triggerare il creeper Allora sto arrivando io Pian piano Non so più dove sei Eccoti Allora io non so come Mi sono salvato esattamente Ho fatto tipo Una cosa Da pro Ti vedo Ti vedo Ti vedo il nome Li sto ammazzando C'è del cibo te Eh sì Sette bacche Ma è che perca anche col Del ferro Sì col ferro Ok Ah ma gli estremi Estremi rimedi Madonna mia Esplodi Creeper Esplodi Ok Esplodi Esploso Hello Mi dissocio Allora Strega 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 C'è un Un atto simile Si è andato qui Si è andato Tipo Non lo so Ho mezzo cuore Ho mezzo cuore Ho mezzo cuore Ho mezzo cuore Sono così morto Ho mezzo cuore Ho mezzo cuore Ci sono due zombie Lagga Non ci credo lagga Non ci credo lagga No No Ti prego Non voglio morire Ho un cuore Ho un cuore Voglio dormire Ho mezzo cuore Ecco con il ferro copro pure Con il ferro Con il ferro Mi sono dovuto coprire Te ne rendi conto? Grazie Quanto cavolo di ferro ci avevi? 22 Troppo Ok Io l'ho messo a cuocermi Quello che avevo Infatti ho preso anche i miei piedini I piedini Uno scheletro Non c'ho vita Serve cibo Cappiamo via Se vuoi c'è questo prelibatissimo cibo Beh Molto buono Allora Creeper Io propongo di tornare a casa nostra Sinceramente Non abbiamo una casa Ah no Si giuro C'è quella baracca No Non è una baracca È una signora casa Una signora casa La casa Ho preso il fevo Uno Un povero Ma Dove era il mio tunnel? Ho perso il mio tunnel Era qui tipo Ah Zombo Ti picchio Io continuo a salire di sopra Continuo Ok Intanto qua mi faccio un po' di roba Tipo la Mi basta Dove arrivano questi zombie? Da dove? Da dove? Creeper Certo Altro zombie Qui c'è il ferro comunque Troppi guarda Io stanno spawnando in Vanish C'è qualcuno che li sta spawnando Gli sta Uno che ho spavuto Forse Nyx Non lo so Gli stanno spawnando Ma infatti cos'è tutto sto parlando? Gli stanno spawnando Scappo Ti ho dovuto rubare della roba perché se no stavo per crepare ti ridò tutto appena rinno Ma quanti sono? Ma come? Dove? Mi sono spawn in Vanish dai E c'è un cavolo di spawner di zombie perché se no non mi spiego Eh No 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 Qua è palese Cioè No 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 Io te lo dico Ma palese Cioè Cosa sta se sì Vabbè Big pesce d'aprile In ritardo Nessuno Nessuna la Vanish Perché non c'è il plugin effettivamente Sto tornando giù Eh Dov'è la casa? Mi puoi dire che le coordino Ah no Ok Non so dove Sto dove Allora Dovrebbero essere Capito Sì Hai capito Ho capito tutto Dovrebbe essere qua Roba calda Ah ecco qua Ho ritrovato il buco E la miniera Nel gioco Ma dov'è il nostro punto? Dove siamo andati? Cacchierevamo andati Maddosca Ah Mi sono caduto Mi sono fatto male Non lo nascondo E mi stanno cir... Ma che cazzo vuole? Cosa vuole? Aiuto C'è Mike qua che mi... Mi distrugge Ah Morì Mi sento male Ovviamente mi sto sentendo male